Bisogna che io prenda un giorno di ferie. Mi piacerebbe che tu venissi da me stasera. Voglio che lui venga domani mattina alle 10. Speravamo che voi arrivaste un po' più presto. Speravamo che noi fossimo già arrivati a casa. Facciamolo così che la mamma sia contenta. Anche se lui avesse una scusa, non lo perdonerei. Credevamo che il biglietto costasse molto meno. Serve che io cambi le gomme dell'auto. Ci piacerebbe che voi faceste un piccolo viaggio. Vogliamo che loro ci dicano cosa è successo. Forse è meglio che tu vada a chiedere. Non sapevamo se le mele fossero già finite. Ti ho dato un libro così che tu lo legga. Avete perso molti documenti. Ogni libro deve stare in ordine. Devo risolvere alcuni problemi. Oggi non ho visto nessuno. A scuola tutti vanno d'accordo. Dopo mi bevo un altro caffè. Nel libro ci sono molti sbagli. I dipinti qui sono di tante epoche. Abbiamo troppe piante in casa. Ho sentito cosa dicono gli altri. Basta poco per pulire la casa. Fino a stasera ho molto da fare. Non ho trovato nessun traffico. Ci siamo visti alcuni mesi fa. I tuoi amici ti hanno cercato. Hai dei cani o dei gatti? Tu non hai niente da fare. Quest'anno mi alleno di più. Lui ha detto di non uscire. Ho preso l'influenza. Hai visto il mio nuovo zaino? Gli alberi non hanno foglie. Se vai a Roma fai le foto. Non ho fatto la spesa. Non ho ancora mangiato. Non hai deciso cosa fare. Vado a comprare un vestito. Vieni a casa o rimani qui? Devi dirlo ai tuoi amici. L'anno prossimo andiamo via. Il cane ha abbagliato spesso. Se ho caldo, esco di casa. I gatti hanno bevuto il latte. Io sono. Tu sei. Lui, lei è. Noi siamo. Voi siete. Loro sono. Io ero. Tu eri. Lui, lei era. Noi eravamo. Voi eravate. Loro erano. Io sono stato. Tu sei stato. Lui, lei è stato. Noi siamo stati. Voi siete stati. Loro sono stati. Io ho. Tu hai. Lui, lei ha. Noi abbiamo. Voi avete. Loro hanno. Io avevo. Tu avevi. Lui, lei aveva. Noi avevamo. Voi avevate. Loro avevano. Io ho avuto. Io ho avuto. Tu hai avuto. Lui, lei ha avuto. Lui, lei ha avuto. Lui, lei fa Noi facciamo Voi fate Loro fanno Io facevo Tu facevi Lui, lei faceva Noi facevamo Voi facevate Loro facevano Io ho fatto Tu hai fatto Lui, lei ha fatto Noi abbiamo fatto Voi avete fatto Loro hanno fatto Io vado Tu vai Lui, lei va Noi andiamo Voi andate Loro vanno Io andavo Tu andavi Lui, lei andava Noi andavamo Voi andavate Loro andavano Io sono andato Tu sei andato Lui, lei è andato Noi siamo andati Voi siete andati Loro sono andati Mi piace andare in bicicletta Mi piacciono Mi piacciono le biciclette A loro piacciono i viaggi A voi piacciono i gatti Ti piace molto camminare A lei piace mangiare fuori Le piacciono i gatti Le piacciono molto le novità So che vi piace il pesce A lui piace mangiare fuori Gli piacciono le banane A volte ci piace viaggiare A me piace tanto sciare Mi piace la cucina asiatica Ci piace andare al cinema A me piace andare al mare Ci piacciono le vacanze Mi piacciono i concerti Gli piace giocare a calcio Sabato Sabato le piace fare spese A lei piacciono le lasagne A loro piace il gelato blu Oggi nessuno è venuto a scuola Non abbiamo niente da fare Non è successo nulla di nuovo Nessuna collega gioca a calcio Non vedo nessun amico stasera A casa non abbiamo nient'altro Qui non è cambiato più nulla Non ho ancora fatto niente Non voglio chiamare nessuno Nel mio zaino non ho nulla Nessuna amica abita in città Mio zio non sa niente di auto Oggi in casa non c'è nessuno Non ci vado nessun'altra volta È bello vederti dopo tanto tempo Non dimenticarti di chiudere l'auto Ti chiedo di pensarci su con calma Ti piacerebbe andare in spiaggia È importante inviare questo pacco Dubito di essere puntuale stasera Luca vuole cambiare la macchina Ho deciso di anticipare le mie ferie Domani è urgente finire il lavoro Claudia non ha voglia di cambiare Non so ancora cucinare bene Penso di dover spostare l'auto Ho visto uscire Paolo da scuola Luca dice di aver perso le chiavi Il mio amico è italiano Il mio è italiano La mia amica è simpatica La mia è simpatica I miei amici sono italiani I miei sono italiani Le mie amiche sono italiane Le mie amiche sono italiane Il tuo amico è italiano Il tuo è italiano La tua amica è simpatica La tua è simpatica I miei amici sono italiani I tuoi amici sono italiani I tuoi sono italiani Le tue amiche sono italiane Le tue sono italiane Le tue sono italiane Il suo amico è italiano Il suo è italiano La sua amica è simpatica La sua è simpatica La sua è simpatica La sua è simpatica I suoi amici sono italiani I suoi sono italiani Le sue amiche sono italiane Le sue sono italiane Il nostro amico è italiano Il nostro è italiano La nostra amica è simpatica La nostra è simpatica I nostri amici sono italiani I nostri sono italiani Le nostre amiche sono italiane Le nostre sono italiane Il vostro amico è italiano Il vostro è italiano La vostra amica è simpatica La vostra è simpatica I vostri amici sono italiani I vostri sono italiani Le vostre amiche sono italiane Le vostre sono italiane Il loro amico è italiano Il loro è italiano La loro amica è simpatica La loro è simpatica I loro amici sono italiani I loro sono italiani Le loro amiche sono italiane Le loro sono italiane In Italia ci sono molte culture diverse L'anno scorso sono andato a Parigi Noi andiamo in vacanza in Spagna La città di Pechino si trova in Cina Il concerto è stato fatto a Napoli Sto uscendo Sto andando in ufficio Claudia non abita più in questa via Abito a Roma Ma ora sto a Pisa Bologna si trova in Emilia Romagna Stasera vado a mangiare fuori Di solito compro in quel negozio Devo dare a Claudia il suo regalo In Francia si mangia molto bene Torno a casa per le vacanze Vado a fare un po' di ginnastica Domani sono a pranzo dal mio amico Voglio andare in vacanza in Asia Sono stato in ufficio a lavorare La macchina è rotta Andiamo a piedi Il treno è arrivato in stazione Finalmente posso andare a nuotare Mi piacerebbe andare in montagna Sono stato in spiaggia a Genova Ho aperto un conto in banca Sto imparando molte cose in italiano In Europa ci sono molte montagne Abbiamo messo molto cibo a tavola In Sardegna il mare è limpido Volere Io voglio Tu vuoi Lui, lei vuole Noi vogliamo Voi volete Loro vogliono Venire Io vengo Tu vieni Lui, lei viene Noi veniamo Voi venite Loro vengono Stare Io sto Tu stai Lui, lei sta Noi stiamo Voi state Loro stanno Scrivere Io scrivo Tu scrivi Lui, lei scrive Noi scriviamo Voi scrivete Loro scrivono Scendere Io scendo Io scendo Tu scendi Lui, lei scende Noi scendiamo Voi scendete Loro scendono Scegliere Io scelgo Tu scegli Lui, lei sceglie Lui, lei sceglie Noi scegliamo Voi scegliete Loro scelgono Allora scendere Plimare Le scendere Grazie a tutti